No, farà Mercy così dal principio Minchiava prendo Mercy in volo, guarda, guarda Madonna, se avessi avuto più gittata Quasi, quasi Dai, dai, ma dovrà scendere, dovrà scendere, eccola, eccola Mercy È tua, ragazzo, è tua Va... salta, porca troia È lì in aria, è in fin di vita, salta L'ho preso, dai Oddio, è ti Sei volato anche di fronte alla luna Abbiamo una pellicola di Spielberg, che cazzo Sai cosa fare